Ciao Questo è Sombra Questo è Sombra Questo è un'altra Questi sono Ramona Ramona e Romana L'altro con il posto nero Romana Allora lei è Ramona e lei è Romana E la Brindle? La Brindle è Questo è Viernes Ok, Viernes Viernes è molto bello E normalmente non è bello Non è bello Non è bello L'altro Il clico È il frumo E' l'altro È il frumo È il frumo È il frumo Un frumo Un frumo Un frumo Un frumo Un frumo